Mamma mia è la una, è la una eppure siamo qua perché domani dovete guardare questo video e indovinare Per pulirmi in pace le mie piume un grande letto, sai di quelli che non si usano più, un giradischi rotto, se non le indovinate io mi arrabbio Si arrabbia, altrimenti ci arrabbia, pure io mi arrabbio, signore non c'è, lavora grande film di americani Che c'è il macco? No, questa basta, niente, voi lo sapete, ci indovinate, buongiorno Ti stavo a dare un altro indizio ma mi taglio la lingua Ma tagliati anche altro, ciao, buonanotte, ciao, buongiorno